Marcello. Comincio, ok. Sì. Grazie. I miei occhi stanno cercando luce oltre il tesoro delle tenebre, da loro. Luce per liberarsi dalle polveri, tutte le immagini dei dolori del passato, del presente, del futuro, e mescolandosi scoprono le rovine dell'amore umano. Ecco dove sono, cigolano sotto il ghiaccio, respirano, pensando alle loro foglie cadute durante un inverno senza fine. I miei occhi strizzano le stelle per guarirne le ferite del giorno infreddolito. Parlano lingue sconosciute, senza vocali o orbe, indifferenti verso la disgrazia dei suoni. Ma chi ne vuole sapere? Hanno perso i vocaboli della luce, le ossa dei canti affogate si nascondono nelle tasche di una vecchia burrasca lanciando fuochi. Vedo le parole coperte di muffa che nella bocca ci infilano i cuori, frasi con macchie di sangue. I miei occhi bevono sogni salati davanti allo specchio del sonno. Attraverso la serratura mi scrutano mentre salgo la collina insieme ai gabbiani e lo sguardo caldo del cielo. Una donna appare dalle nuvole tremanti e inizia a suonare il flauto. Le sue labbra roventi spaventano i gabbiani che cercano di mettere il mio destino al bivio prima che sparisca la luce azzurra. I miei occhi vedono la donna e rimango con il viso pieno di rughe di una verità celata in un paesaggio indecifrabile. I miei occhi rimangono aperti finché non mi sveglio e nella luce austera della notte chiedo loro di pagarmi per il viaggio solitario nelle città torreggianti della mia memoria. Mi chiedono perdono. Mi dicono che la memoria vince il tempo, che non ha né passato né futuro, che passato e futuro non hanno forme. Esiste solo il presente, che il presente è importante. Il presente, come la cera, brucia senza consumarsi. Il presente, come le lune, non si esauriscono. Che la luce è il corpo, lo spirito è il suo respiro, che il presente corre senza posa. Voi inventate il passato e il futuro perché non potete afferrare il presente, poiché passato e futuro sono le vostre vite insoddisfatte, fonte della vostra crudeltà. I miei occhi conoscono la felicità della luce. A volte si chiudono per guardare oltre le cortine del passato, del futuro, verificando l'impossibilità del loro rivivere. Si aprono come le cartine e mostrano l'infinità del presente. Si lavano, tolgono il buio del giorno, l'eternità del corpo, dell'invisibile. Il presente è l'anima del mondo, la radice e il tronco, la sfida e la sorpresa di ogni generazione, il respiro incessante del nostro spazio. Comprendiamo l'acqua e solo l'acqua,
dobbiamo conviverci, convincerci che l'acqua e il tempo non invecchiano né ringiovaniscono. I miei occhi fioriscono dentro, anche se qualcosa mi impedisce di vedere la luce, qualsiasi cosa, il buio, il sonno, la guerra, l'ira, la tristezza, la paura, la pigrizia, la follia, il disprezzo. Il volto della terra lo devo lavare con lei, la devo diffondere ai campi senza tempo dell'universo. Quando i miei occhi rimangono con me, la notte si infrange in tanti pezzi e tutte le sue immondizie si riversano al setaccio del presente. I miei occhi stanno fissando il volto delle tenebre, stanno pascolando negli infiniti prati della luce eterna. La sua erba celeste brilla per indorare la bellezza della presenza lì dove passa la memoria, dove l'immaginazione esplode, là dove i segreti si scoprono da soli. E dove vedo i casi, dove si declinano le nostre menzogne, il passato e il presente, quelle misure che scegliamo come testimone e che consideriamo quando viviamo la vita o scriviamo la storia. I miei occhi vanno a letto durante il giorno. Loro scelgono di coniugare il buio all'imperfetto. Il sonno perde di peso, i sogni sbiadiscono, il volto sorridente della luce si risveglia d'improvviso, mi tiene sveglio. Ormai, lo so, la notte sale sul tronco, poiché la luce è nascosta da noi. Così la luce si beffa di noi. Noi non riusciamo a captare la luce, poiché ci occupiamo di omicidi, di menzogne, di fame. Le bocche del nostro tempo sono piene di armi, soli bruciati, diffusi dappertutto. Le grandi onde furiose dell'inutilità ci bagnano, grondanti in un batter d'occhio. I miei occhi perdono la pazienza dallo scambio della mia luce inutilizzata nel sonno, steso tra le chiavi, accanto alle visioni abbandonate. Mi vedono nel sonno, nella morsa della cecità. Per questo sono rimasto un dormiglione nel paese dei dormiglioni. Percorrono strade di vedute dimenticate, brontolando, raccontando alle parole volanti chi fossero i loro padroni, i quali continuano ad ammirare i riti della notte. Lo specchio del passato si sgretola e l'argento del futuro si sbriciola. Oso respirare avendo assolutamente di fronte il presente. Tutte le porte del tempo si sono aperte, non hanno serrature. Guardate, le mani dorate della luce stanno piantando i semi delle stelle. Cadono dai pugni come piogge di fuoco. Finito. Adesso, grazie. Adesso Hugo la legge.